Keniani. Bene, questa era la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguito. Il telegiornale di Zwische Channel News Padova termina qui. Adesso io vi lascio 2 minuti di pubblicità, poi ci rivediamo subito qui con la diretta delle elezioni francesi. Non c'è ancora nessuna notizia, invece per quanto concerne, a parte gli exit poll, è partito di tutto. Tra pochissimo Zwische Channel News. Cari amici in ascolto anche su YouTube, tra poco saremo in diretta, allora anche sul canale nostro ufficiale. Nel frattempo vi do qualche anticipazione a voi perché siamo in pubblicità. Allora, sono usciti i primi exit poll perché diciamo prima che vengano ufficializzati i dati di voto bisognerà aspettare comunque almeno fino a questa sera alle 23:30 circa. Allora, gli exit poll parlano di una vittoria tra Macron e Le Pen, che andrebbero quindi in ballottaggio, mentre Fillon e purtroppo io il francese non lo parlo bene, Mélenchon, me ne perdoneranno perché non riesco, devo chiedere in regia, se no faccio figure di merda in diretta. Nel frattempo sta parlando Le Pen, la leader del Front National, sta parlando, ha appena terminato anzi il suo intervento, molto positivo secondo lei il risultato del voto, dovrà recuperare perché le sue stime la portano a 21,7 contro il 23,7 dello sfidante Macron di En Marche, quindi avrà comunque da recuperare 2-3 punti per poter vincere eventualmente al ballottaggio. Terzo componente del ballottaggio ancora ignoto, ovviamente dovremo aspettare gli esiti ufficiali perché sembra che almeno dagli exit poll siano attaccati 19-5 Mélenchon e Fillon, e quindi intanto vi presentiamo chi erano gli sfidanti tra un attimo perché ci danno la linea. Ok, pronti? Stasera veramente un po' troppi monitor. Guarda in camera, va là. Bentornati su Zwische Channel News, edizione straordinaria per le elezioni francesi. Allora, questa sera si contendevano la poltrona dell'Eliseo, molti candidati, ve li andiamo ad elencare proprio in lista: Benoît Hamon, Partito Socialista, François Fillon, Repubblicani, Marine Le Pen, Front National,
Jacques-Luc Mélenchon del France Insoumise, Depot Aganin di Alzati Francia, Philippe Poutot di Partito Anticapitalista, Attual Nathalie di Lotta Operaia, Macron di En Marche e Lassalle Jean di Resistere, Chimad Jacques di Solidarietà e Progresso, François Asselineau di Partito Repubblicano. Purtroppo, scusatemi, questa sera con i nomi francesi non ci sono proprio, quindi sarà veramente una lotta la mia, quella di provare a pronunciare in maniera corretta almeno gli sfidanti, perché sennò non capiamo neanche tra di noi. Allora, gli exit poll parlano molto chiaro, nel senso che Macron di En Marche, quindi un movimento che comunque era nato da meno di un anno, e Marine Le Pen del Front National sarebbero i due principali contendenti nel ballottaggio. Difficile che si ribalti questo exit poll, perché ricordiamo che in Francia gli exit poll vengono prodotti in maniera diversa rispetto a quella italiana, quindi sono molto più affidabili, vengono addirittura pubblicati solo dopo che i seggi vengono chiusi, quindi sono un misto tra voti effettivamente già scrutinati e exit poll richiesti. Quindi manca solo da capire chi sarà, se ci sarà il terzo contendente per il ballottaggio, quindi tra Fillon e Mélenchon. Attualmente stiamo aspettando, e adesso andiamo a aggiornarli, i dati sulla dati, qualora ovviamente fossero già disponibili qualche dato ufficiale. Andiamo se riusciamo a trovare il Parigi, sarebbe, purtroppo il sito francese non ci aiuta. Ok, intanto andiamo nella regione di Var, che mi è venuta fuori proprio veloce. Vediamo se stanno già iniziando a venire fuori i primi risultati. Ricordiamo che hanno terminato di votare alle 8 per le principali città, mentre i seggi nelle cittadine più piccole si sono chiusi anche alle 7. Comunque un risultato positivo, perché normalmente venivano chiusi alle 6. Ricordiamo che in Francia appunto vengono chiusi quando non c'è più nessuno o comunque non c'è interesse. Allora, siamo pronti? VAR. Entriamo. Ok. Abbiamo un piccolo comune di Aiguines, non so neanche la pronuncia, ma intanto andiamo a vederci i dati, così ci facciamo una concreta opinione su quello che sarà o quello che è stato il voto. Allora, Fillon ha avuto il 32% dei consensi, seguito da Le Pen col 18%, Macron col 17% e Mélenchon con il 14%, distanti gli altri. Addirittura qui vedo 0% su 3 candidati. Quindi comunque in questo primo seggio che stiamo scrutinando di una cittadina, è una cittadina, sì, non riesco a controllare quanti abitanti abbia, votanti, è francese, iscritti, penso di sì, votanti, eccolo qua, 178 votanti. Devo aver scelto un centro abitato molto molto grande, diciamo. Ci è andata proprio di culo a beccare il più piccolo, presumo, centro abitato di questo mondo. E mi sono perso, aspettate, ho mandato da qualche parte qui
la scheda. Ok, eccolo. L'ho persa di nuovo, perfetto. Quindi Fillon sarebbe il primo, nonostante appunto in dati nazionali non risulta molto alto. Qui vediamo una controtendenza rispetto a quello che è la media nazionale. Nel frattempo aspettiamo, perché sembra che stia per parlare anche appunto Macron, il leader di En Marche, primo candidato appunto con il 23,7%. Ricordiamo che Macron, il gruppo di Macron è di centro, mentre di Marine Le Pen è di estrema destra. Fillon, del quale stavamo parlando, invece è di destra normale. Mélenchon di estrema sinistra. Quindi per questo primo candidato per il ballottaggio, Macron sarebbe comunque il più equilibrato tra gli sfidanti, essendo di centro. Ora passiamo a vedere se riusciamo a trovare un altro comune possibilmente più grande, se la regia poi mi aiuta, perché logicamente tante lingue studiate, ma proprio il francese no. Vediamo, eccoci qua. Andiamo con la B. Bregnone. Comune di Bregnone. Numero di votanti 31. Abbiamo fatto una differenza. Allora, anche qui vincerebbe Fillon con il 56,67%. Votanti 17. Sì, voti 17, 4 a Le Pen, 3 a Macron e 3 a Mélenchon. Sono piccoli comuni, però insomma danno un'idea. Questi comuni sono a estremo sud, quindi andiamo a vedere dei comuni nell'estremo nord, se possibile, così vediamo di farci un'idea anche di quello che è il variare. Ok, no, sì, ce n'è qualcuno, dai. Stanno già iniziando a venire. Barnaville mi ispira come nome, proviamo a controllare Barnaville. Ok, qui abbiamo un altro tipo di risultato. Intanto i votanti sono 1314, già meglio. Con il 27,61% vincerebbe Le Pen, seguito da Mélenchon col 24,16% e Macron col 20,86%. Quindi vediamo anche qui un discreto capovolgimento di quello che è la media nazionale. E proviamo ad andare in un comune del centro a questo punto, per vedere un attimo quali siano a questo punto le medie sul territorio proprio. Endrores, proviamo Endrores, comune di 151 abitanti, molto grande. Nordres, perdonatemi perché magari la mia pronuncia appunto non è eccezionale. E anche qui Fillon avrebbe la maggioranza, 30,82, 45 voti, seguito da 40 per Le Pen, 27,40, e Macron con 27 voti al 18,49. Vediamo un altro comune nel centro, andiamo a Azzi, comune di Azzi, votanti 303. Troverò il comune prossimamente che ha un solo votante. Sta per parlare Macron, è appena arrivato, vediamo se anche la TV francese me lo inquadra.
solo la TV. Vediamo un attimo anche i colleghi francesi della nostra sezione francese che sono con noi gemellati, però purtroppo non li posso ascoltare perché non ci capirei niente. Portate pazienza. Prossima volta sceglieremo anche magari un operatore che sappia il francese. Sta per arrivare Macron, nel frattempo torniamo ad Azzi perché vedo che gli animi si scaldano dentro la sala, ma lui non è ancora entrato, di fatto. E quindi torniamo, se me la ritrovo. Me lo sono perso, è talmente piccolo che mi sono perso il comune. È fantastica questa cosa. No, Bar, l'ho già controllato, Bar. Io ero ad Azzi, un comune molto piccolo. Ridatemi Azzi, eccolo qua, Azzi. Allora, votanti 90 per Le Pen col 34,41, sarebbe la prima, seguita da Fillon col 96, scusate, con 65 voti, e Mélenchon con 16,55. Macron si ferma solo con 46 voti al 15,54. Finora nei comuni, tutti nei comuni che abbiamo analizzato, nessun comune ha proclamato vincitore Macron, il che è totalmente in controtendenza, appunto, quello che dicevamo con la media nazionale, ed è quasi strano. Presumo i voti maggiori li abbia ricevuti nelle grandi città a questo punto, perché se nelle piccole città ha vinto destra e sinistra estrema, è molto probabile che il centro abbia vinto nelle grandi città, che sicuramente tra poco troveremo. Se riesco a trovare Parigi, perché hanno diviso parecchio, quindi non la riesco neanche a trovare. Fantastico. È talmente piccolo sto sito che mi ci perdo. Nelle Ardenne, no? Scusate, sta arrivando una notizia. Eccolo qua. Sì, confermano che appunto stanno scrutinando i paesi piccoli, quello che stiamo vedendo noi, infatti insomma i piccoli si scrutinano in maniera molto veloce, e che Fillon stia appunto in vantaggio sui piccoli comuni, seguito da Le Pen, e quindi diciamo che è molto probabile che questo dato sia vero di Macron sulle grandi città, non sulle piccole, quindi comunque gli mancherebbe una fetta importante di elettorato che a questo punto si potrebbe buttare su Le Pen o sullo stesso Macron. Macron che è ancora recettivo nel suo comizio, che vedo le bandiere intanto svolazzano, ma non è ancora uscito fuori, è in sala, lo sappiamo, lo stiamo attendendo con grande, però non arriva. Allora, continuiamo, vediamo un altro comune, a caso, molto a caso, Puy-de-Dôme, e vediamo il comune di Nohant, di quanti abitanti ha? Se riusciamo ovviamente a visualizzarlo, perché ci sono addirittura dei problemi di visualizzazione a questo punto. Vediamo un secondo se riusciamo, altrimenti attendiamo un attimo. Non riusciamo? Chiedo conferma alla regia. Noament. Ok, proviamo con un altro comune,
Neuville. E non ne parte nessuno. Stanno aggiornando probabilmente? Sì, probabilmente stanno aggiornando. Questo è il sito, quello che consultiamo noi, è il sito del Ministero dell'Interno e ovviamente essendoci comunque molte persone che stanno seguendo, è comunque eccolo, complicato anche il caricamento delle pagine. Comune di Neuville, abitanti 323, votanti 280, bianche 6, nulle 3, espresse 271, astensioni 43. Questo ci dà comunque un risultato che è quello del voto, nel senso che molti sono andati a votare quest'oggi, poche le schede nulle o bianche, il 2% o l'1% dei votanti e pochi, veramente pochi gli astensioni. 43 appunto su un comune di 323 abitanti, quei 43 poveretti era domenica, sono andati a fare una passeggiata. Allora abbiamo in testa Marine Le Pen con 66 voti e il 24,35% dei consensi, seguito da Mélenchon con il 23,62-64 consensi. Non è arrivato, pensavamo invece no, Macron continua a farci gli scherzi. Macron, proprio lui, 21,3, terzo posto per lui, 57 voti, Fillon 46, 16,19%. Ultimi Assimilò, Artidò e Chemiad con 1,11, 0,37% dei voti. Andiamo ora a scrutinare un comune, se lo riusciamo a trovare più grande. C. Eccole qua, le isole. Questo è il voto delle isole del comune di Cilaos, voto che comunque è avvenuto in concomitanza con quello francese. Ricordiamo che non sono da un'altra parte, non sono sono un'isola appunto, con 250, no, ok, 2567 votanti su 4981, quindi più o meno la metà è andato a votare, più o meno, mentre l'altra metà si è astenuto. Bianche 66, nulle 135. Qui già un risultato, quello di una grande comunque città, che fa vedere che le nulle siano con le bianche siano a dei livelli comunque molto alti, scusate. E qui vincerebbe Mélenchon con il 24,53, 580 voti, seguito da Marine Le Pen 572, 24,20 e Fillon si colloca in terza posizione, Macron in quarta. Quello che notiamo è che Le Pen continua ad essere l'eterna seconda in tutti questi comuni, salvo qualche eccezione, quindi sicuramente dovrà recuperare parecchio, perché altrimenti rischia di perdere il ballottaggio. Macron invece che diciamo essendo di centro non potrebbe riuscire a catturare quell'elettorato che ha votato per Fillon e Mélenchon, dovrà secondo me fare leva su quelli che si sono astenuti quest'oggi, perché ricordiamo che comunque anche in Francia c'è un astensionismo non indifferente, ecco, e i dati ce lo confermano.
Non vedo altri aggiornamenti. Macron non mi pare abbia cominciato a parlare. Scusate, controlliamo anche la TV francese che è saltata. Niente, non ci dà più notizie. I francesi nel momento del bisogno non ci sono mai. E quindi io direi di andare un attimo in pubblicità, poi torniamo qui con questa diretta. A seguire vi ricordo la replica della Padova Marathon subito dopo di noi. Adesso andiamo un attimo in pubblicità, ci rivediamo subito dopo qui su Fishmar Channel News.
Bentornati su Zwischenmann Channel News. Allora, ridiamo i risultati di questo primo turno elettorale in Francia. Attualmente in vantaggio Emmanuel Macron con il 24% dei consensi, partito En Marche di centro, seguito da Marine Le Pen, 21,80% del Front National, ossia di destra, estrema destra. Fillon François dei repubblicani si attesta al 19,90%, mentre Fronte di Sinistra con Mélenchon Jean-Luc si attesta sul 19,30%, quindi repubblicani e Fronte di Sinistra sarebbero quasi appaiati, mentre più distante il quarto, ossia Partito Socialista, con Hamon fermo al 6,30%. Questi attualmente i risultati. Naturalmente per avere dei risultati più concreti e più sicuramente più seri dovremo aspettare comunque che vengano scrutinate tutte le sedie, non solo i piccoli comuni. Attualmente ricordiamo che la maggior parte dei dati ci arrivano proprio da questi piccoli comuni che, come abbiamo appena visto, nella maggior parte dei casi non hanno neanche 2000 abitanti, e quindi insomma sono dei dati comunque ancora ribaltabili, sicuramente non in forma eclatante, ma la sfida che ci interessa di più è quella appunto tra i repubblicani e il Fronte di Sinistra, ossia fra Fillon e Mélenchon, che attestano appunto 19,90 e 19,30. Diversa la situazione di Macron e Le Pen, perché Macron ha vinto comunque con una larga maggioranza, 24%, contro Le Pen 21,80%. Difficile da ribaltare, più probabile che in un dato definitivo si accorci o si allunghi la distanza tra i due, ma non penso ci siano altre svolte in questo senso. Attualmente stiamo aspettando appunto che Macron, leader di En Marche, faccia il suo discorso. È tutto pronto, però lui non si è ancora presentato presso la sua platea, quindi attenderemo almeno che arrivi lui. In seguito, dopo di noi, appunto, va in onda la maratona, Padova Marathon in differita alle 22, sempre su questo canale. Che altro? Potremmo andare a vedere se sono disponibili dati di comuni più ampi. Ad esempio potremmo andare nell'estero. Ricordiamo che anche all'estero si votava, gli elettori di oltremare chiamati a votare erano Polinesia Francese, Guadalupe, Martinica, Guyana, Saint-Pierre et Miquelon, Saint-Berny e Saint-Martin. In francese Saint-Martin, che hanno votato con ovviamente col fuso orario francese e non con loro, per garantire comunque un'equità. Sembra dagli scrutini per le grandi città che Le Pen stia vincendo un peletto di più rispetto a quello che si era stimato negli exit poll o comunque nei dati ufficiali dei piccoli comuni. Mentre Mélenchon, che attualmente si attesterebbe al 19,2 ultimo dato, ecco, diciamo che sicuramente potrebbe risalire, perché Fillon fermo 19,7 statico, ma come abbiamo visto negli altri comuni
aveva una certa maggioranza. Ciò nonostante bisogna ancora appunto vedere i grandi comuni, i grandi elettori. E quindi andiamo subito, se possibile, a vedere un altro comune, come dicevo, possibilmente di quelli che votavano appunto da oltremare. Andiamo a vedere la Mayotte. Macron è arrivato, eccolo lì. E quindi stiamo aspettando il suo discorso. Nel frattempo andiamo a vedere i dati di Ciconomi, un comune di 4.504 iscritti, astensionismo si attesta al 46,65, i votanti 2.403, più o meno la metà. Anche qui alto il dato delle schede nulle e alto quello delle bianche. Anche questo è un dato significativo, come dicevamo, perché il dato delle schede nulle potrebbe essere visto come disapprovazione dei candidati, come quello delle schede bianche. Andiamo a vedere appunto chi vincerebbe qui. Vincerebbe Fillon con 42,12 a 895 voti, il 19,87% degli iscritti, seguito da Marine Le Pen con 30,64%, 651 voti, quindi 200 voti circa di differenza, seguito da Macron con soli 182 voti, quindi fermo all'8,56%. Qui vediamo un risultato che per ora gioverebbe solo alla Le Pen e penalizzerebbe Macron, quello che appunto in questi minuti si sta vociferando. Vediamo se ci sono degli altri dati di qualche altra grande città. Comune di 6 abitanti, non penso sia 6 astenuti, è perfetto, nessuno ha votato in questo comune, grazie, e allora non ci interessa. Andiamo un altro comune di Sada, qui sì, sono già di più, 5.138, astensionismo 58,43, 3.002 astensioni contro i 2.136 votanti. I francesi si sono un po' ripresi, no, adesso stanno rimorendo. Perfetto, sta per salire sul palco Macron ed è quello che attendiamo. E stringe mani e non sale. Anche qui si vede la vittoria di Fillon seguita da Le Pen con uno scarto di 300 voti, Fillon 883, seguita da Le Pen con 515, Macron solo con 203 voti. Andiamo a vedere un altro estero, un dato estero. E logicamente siamo all'estero perché Francia, io intendevo, perdonatemi, essere tardi pure per me, dato delle isole, poveretti, gli ho dato degli esteri. Ok. Comune di Entre-Dox, 5.558 iscritti, votanti 3.667, astensioni 1.891. Anche qui vediamo un dato in controtendenza. Le Pen in prima posizione con 945, seguita da Mélenchon con 923 voti. A questo punto io potrei quasi dire che se questi dati verranno confermati anche nelle grandi città, diciamo che quella di Macron potrebbe essere una sfida più complicata, perché si accorcerebbe di fatto
la distanza Le Pen-Macron. Vediamo se abbiamo effettivamente dei dati che ci supportano. Sì, di fatto Marine Le Pen sta crescendo, attualmente è ferma al 21,9%, tendente al 22%, quindi in aumento, mentre Macron col 23,7% è fermo lì, è un dato statico dall'inizio. Fillon è cresciuto di 2 punti rispetto all'exit poll, mentre Mélenchon ha perso 3 punti, 19,2. Questi attualmente i dati. Ricordiamo ovviamente che per avere dei dati più seri dovremmo aspettare che tutti i comuni, anche quelli grandi, vengano scrutinati, altrimenti comunque non avremo dei dati utili. Andiamo a vedere, tanto Macron ancora recettivo. Andiamo a vedere eccolo qua. E niente, andiamo a Parrassì nel pieno centro per vedere un comune comunque piccolo, anche questo, 303 iscritti, 267 votanti. Le Pen sarebbe anche qui in prima posizione in vantaggio con 75 voti, il 29,18% delle espressioni. Attualmente a Parigi non ci sono ancora dati certi, ovviamente Parigi, essendo la capitale, è anche quella più densamente popolata e quindi presumo sarà l'ultima a darci i suoi voti. Ma ricordiamo una cosa essenziale, perché in questi giorni sicuramente ha influito nel voto la serie di attentati che ci sono stati, ben 2, il primo agli Champs-Élysées, il secondo in stazione proprio nel centro di Parigi, Gare du Nord, e quindi questo voto ha sicuramente, questo senso di paura ha sicuramente spinto gli elettori magari in altre direzioni rispetto a quelle iniziali a cui erano stati indirizzati, ecco. Non abbiamo aggiornamenti di nessun tipo in questo momento, continua il lavoro di spoglio, scusate. No, attualmente non ci sono novità, quindi diciamo che per ora al ballottaggio potrebbero andarci Le Pen e Macron. Difficile pensare tra Fillon e Mélenchon chi possa avere la meglio, perché sono molto attaccati come dati e quindi dovremmo attendere, mentre sicuramente sono sconfitti quelli del fronte comune, i gollisti e PS, perché logicamente nelle città queste fazioni a stento, vediamo in un comune a caso, ecco, a stento riescono a prendere il voto. Abbiamo anche ad esempio Cheminade e Assi-Lenao con 0 e 0 in questo comune, Amon e Puteaux con un voto, e quindi certo il comune è piccolo, ha appena 151 abitanti e fin qua siamo tutti concordi, ma sicuramente si denota che ci sia stata una sconfitta decisa sotto questo fronte, ecco. Allora noi andiamo per l'ultima pubblicità e poi ci rivediamo qui, tireremo le somme, speriamo che Macron parli, in questo modo vi riusciremo a dare anche
le sue parole in presa diretta. A seguire appunto invece la differita della Padova Marathon, sempre su Swisher Channel Premium 1 e su Swisher Channel Premium 2 la differita delle stracittadine, a seguire la differita della parata dei carri allegorici su Premium 1 a partire da mezzanotte, prima del TG della notte, quella di Saccolongo. E nel frattempo andiamo in pubblicità.
Bentornati su Sufficient Channel News, speciale elezioni francesi. Allora, prima di concludere questa diretta, ribadiamo quello che è per adesso il risultato, ossia Macron Emmanuel del partito En Marche di centro starebbe vincendo con il 23,7% dei consensi. Marine Le Pen lo segue con il 21,7%, attualmente in discesa dell'estrema destra, mentre François Fillon si avvicina con il 20,0% e anche si avvicina Jean-Luc Mélenchon con il 19,5%. Rimane statica la sinistra di Hamon. Duro un ribaltamento, sicuramente quello che avevamo sottolineato, che Fillon e Mélenchon sono discretamente forti nei piccoli paesi, ora si sta sicuramente facendo sentire anche nella media nazionale. Attualmente stiamo aspettando che il leader Macron di En Marche faccia il suo discorso, perché è arrivato, però non lo vedo ancora in procinto di parlare, ecco. No, forse sta in... E invece, eccolo qui, sta entrando ora in sala. Ora è uscito. Perché? Non si sa. Niente. Come al solito si fa attendere rispetto agli altri leader, perché ha già parlato Le Pen e hanno già parlato quelli di sinistra, quindi Macron, il vincitore attualmente, è latitante. Quello che è certo sicuramente che non c'è un vincitore al primo turno, un vincitore che sostanzialmente abbia preso tutto, e quindi si andrà sicuramente quello al ballottaggio. Sicuramente in Francia ci sarà un nuovo presidente, perché ricordiamo che appunto l'attuale presidente non si è ricandidato per la prima volta dopo tantissimi anni, anzi dall'inizio della Terza Repubblica francese, quindi comunque una cosa storica. Ci sarà un nuovo leader. Adesso bisognerà attendere la prossima tornata, ovvero il ballottaggio, per capire chi scenderà in campo tra Macron e Le Pen, oppure addirittura qualche altro sfidante tipo Fillon o Mélenchon, che appunto attualmente sui sondaggi, quelli effettivi, stanno comunque recuperando. Nel frattempo che aspettiamo, andiamo a vedere qualche altro comune, possibilmente più grande di quelli che abbiamo visto prima, se appunto se sono iniziati a pervenire dei risultati. I comuni con un certo appeal. Purtroppo quelli grandi ovviamente bisognerà attendere di più, infatti sono tutti in attesa di scrutinamento. Per vedere comuni grandi dobbiamo andare per forza nelle isole, altrimenti non c'è neanche nelle isole, anche le isole sono reddite. Eccolo qua, vediamo, ok. Comune di 11.600 abitanti, Bray-sur-Marne, isola, Île-de-France. A vincere Macron, quindi qui è il risultato confermato con 2.975, seguito da Fillon, Mélenchon e Le Pen solo quarta. Penso che sia uno dei pochi comuni in cui la Le Pen non sia seconda. La norma direbbe che la Le Pen è seconda. Di fatto comunque sarebbe un buon voto per lei continuare a rimanere seconda, perché
Ricordiamo che Macron, l'attuale vincitore, non è costante in tutti i comuni al primo posto, poi bisognerà attendere di vedere i grandi comuni, però nel frattempo i piccoli comuni molto spesso è Fillon o Mélenchon ad avere la meglio. Vediamo che Macron non sta ancora parlando. E quindi io direi di andare nuovamente in pubblicità, di attendere l'eventuale discorso di Macron, di quindi trasmettervelo e successivamente appunto lasciare la linea alla seconda serata di Fisher Channel. Allora, no, aspettate perché vedo un movimento di telecamere attorno alla zona eh, di sbocco di Macron e vediamo se niente. Ok, e quindi andiamo in pubblicità e poi ci rivediamo appena parlo, comunque tra massimo 2 minuti.
Bentornati in diretta sul Swishammer Channel. Allora, Macron non ha ancora parlato e quindi attualmente non abbiamo nuovi dati. Vi possiamo comunicare però attualmente i dati percentuali dell'affluenza. Quindi Emmanuel Macron 7 strebbe al 23,7, Marine Le Pen al 21,7, François Fillon al 20,0, 19,5 per Mélenchon e si è presentato. C'è qualcuno che ci sta presentando, vediamo se chi è. Non riusciamo a capirlo. Quindi attendiamo un attimo. Eccolo qui, è arrivato Macron. È appena arrivato Macron, quindi attendiamo che parli. Secondo. Sta salutando ovviamente tutti i suoi sostenitori, saluta le TV e non parla. Ora vediamo un attimo cosa ci dirà appena arriverà in postazione. Eh, Vedo qualcuno che tenta di sbaciucchiarselo tutto. Stiamo attendendo appunto che si posizioni per potervi anche dire quello che riferisce, logicamente con l'aiuto della nostra regia che ci interpreterà quello che dirà, perché appunto io non conosco il francese, quindi portate pazienza. La prossima volta vi prometto che vi porteremo un inviato che sappia anche la lingua. Ehm, Nel frattempo, niente. Non dice niente ancora, non arriva neanche lontanamente vicino al suo piedistallo, che a forza di salutare persone praticamente, pardon, ha salutato metà assemblea. Eccolo, era ora. Oh, pardon. Eh, ecco. Ok, è arrivato con la moglie sul piedistallo, sta per parlare, moglie al fianco, il leader di En Marche, François Fillon, 23,7 attualmente per cento delle preferenze. Sta prendendo gli applausi del pubblico, dei suoi sostenitori. Attualmente vediamo le immagini se la regia ce le propone, grazie. Ecco, pronto a parlare? E non dice niente. Si è bloccato, poveretto, non se l'aspettava probabilmente. Ehm,
Bene, inizia a parlare. Vediamo se riusciamo a capire. Parla appunto delle elezioni contraddistinte dagli attacchi del terrorismo. Non dice niente di interessante in realtà. Fa occhiolini, perfetto. Mi piacciono questi candidati che fanno gli occhiolini. Ho un augurio agli altri candidati che si sono presentati al secondo turno insieme a lui. Scusate. Cortesemente. Sono sordo, se non mi date gli auricolari. Ringrazio tutto l'elettorato. Se dicesse qualcosa di concreto. Chiedere troppo? Grazie ai sostenitori. Si rivolge a coloro che l'hanno sostenuto nella campagna elettorale. Vediamo perché. Attualmente sta ringraziando chi l'ha sostenuto, ma continua a fare ringraziamenti e non dice niente di concreto in pratica. Fillon, scusate, Macron, poveretto, gli ha dato del Fillon. E quindi, non dicendo niente di concreto, a questo punto io torno in studio con le immagini, grazie. Teniamo di vedere se dirà qualcosa. Nel frattempo vediamo se ci sono delle mutazioni su quello che sono i dati. No, sono costanti. Non ci sono aggiornamenti per quanto concerne il voto. Abbiamo appena controllato tutte le situazioni. Allora, le grandi città rimangono ancora da scrutare perché comunque hanno un tempo di scrutinatore molto più lungo rispetto a quello italiano, soprattutto poi nelle capitali come Parigi, in cui i voti sicuramente sono superiori alle città in cui abbiamo controllato prima da quanto era la città più piccola, 6 abitanti mi pareva, e quindi logicamente ci vuole un po' più tempo.
I risultati ufficiali con la conferma che si andrà al ballottaggio li avremo tra qualche giorno, tempo di controlli che si esprima appunto la commissione. Nel frattempo, noi concludiamo qui questa edizione perché allora a questo punto il dato si è consolidato, sappiamo che sicuramente Macron e Le Pen si presenteranno al ballottaggio, possiamo già dirvi se lo troviamo? No. Attualmente non è presente, quindi non possiamo neanche. Vediamo. Mm, ecco qua. Il 7 maggio ci saranno appunto i ballottaggi, quindi insomma ci sono diciamo 2 settimane di tempo per rimboccarsi le maniche. Dovranno farlo appunto il Front National di Marine Le Pen e En Marche. En Marche ricordiamo che di Macron ha 2,5 punti di vantaggio sul Front National, quindi è tendenzialmente il favorito e entra tendenzialmente da favorito, anche perché molto probabilmente chi ha votato prima per la sinistra non andrà di certo a votare per la destra e come abbiamo visto c'è un'ampia fetta che ha votato questa compagine. Quindi allora prima di salutarvi, breve spazio pubblicitario, news flash e poi la diretta scusate, la differita della Padova Marathon di questa mattina. Quindi andiamo in pubblicità. Noi ci rivediamo subito dopo.
22:28, bentornati su Swishamer Channel News. Adesso c'è News Flash e poi a seguire la differita di Padova Marathon. La regia, ci sono un attimo di problemi. Padova Marathon, maratona di Padova, podio tutto keniano, proteste ad Abano sulla gestione della viabilità durante la manifestazione, tra cittadine, tra candidati e famiglie. E le immagini della diretta di François Fillon in diretta da Parigi. Questa è Swishamer Channel News Flash, grazie per averci seguito. Adesso c'è la differita della Padova Marathon. Questa diretta sulle elezioni francesi termina qui. A questo punto ci rivediamo per il ballottaggio in data 7 maggio tra Le Pen e Macron. L'avete visto, adesso sta parlando. Avremo un servizio sulle elezioni francesi e sui dati più sicuri, quelli delle sezioni scrutinate attualmente mancanti nell'edizione di Luna. Grazie per averci seguito e buona continuazione con i programmi di Swishamer Channel.